L'esercito comandato da Gonzaga era stato assolutamente non più di mezza giornata per tentare di e puntare le catapulte contro le mura di Attalia. Dalla cima del Torione Montpensier riusciva a vedere in faccia suo cognato. E sentiva bene le voci dei nemici. Non pareva l'inizio di un assedio, ma una grande festa di carnevale. A oriente penzolavano le bandiere con i leoni di Venezia, a occidente le insegne con i serpenti dei milanesi. Lungo il perimetro da nord a sud non si contavano le centinaia di scudi giallorossi della casa d'Aragona. Dal baldacchino dove stava disteso era Ferrandino, si consolava ad ammirare le cavalcature del suo esercito, coperte di gualdrappe dorate, e sognava il giorno in cui entrare a Napoli con la corona in testa. Era un ragazzo ancora senza barba, così mi disse Montpensier. Voleva strappare il regno ai francesi senza sparare un solo colpo di bombarda, e gli faceva compagnia una moglie che non lo lasciava mai in pace. Un fiore di ragazza, sempre ben vestita, ben pettinata, con 10 serve intorno, pronta a ballare mezza nuda in mezzo ai soldati. Une femme de taverne, aggiunse. Monpensier scuoteva la testa, come se pensasse a Chiara rimasta negli altopiani d'Alvernia. E non aggiungeva nulla. Trascorreva le prime ore di luce a passeggiare sulle mura, studiava i varchi, misurava la distanza delle montagne e gettava un occhio alle gole della Civita, azzurre nei mattini d'estate, dove credeva di avvistare da un momento all'altro i soldati delle 100 navi. A nulla victoire. Ripeteva quasi parlasse agli oratori di Francia. Invece c'ero solo io a tenergli compagnia. A volte si incantava a guardare le stoppie gialle e pareva che davanti agli occhi avesse un pezzo di terra inventata nei sogni dolci, mi ripeteva, come le linee dove le acque del Rodano si culano ai piedi del Monte Ventoux. Voilà la France. Purtroppo Etienne non veniva nemmeno ai soldati delle 100 navi. Anzi, più passavano i giorni, più si ingrossavano le file dei nemici. Sentivamo l'abbaio dei cani, le parlate straniere, i cavalli che gli stallieri portavano ad abbeverare. Un pomeriggio, mentre il canto delle cicale stordiva le orecchie, scoppiò un trambusto nel campo aragonese e ci affacciammo al Torione. Era arrivato Giorgio Castriota a Skanderbeg, un rissoso capotribù originario delle P, che si trascinava dietro a pecore, boi, galline, maiali, tacchini, oltre a 200 uomini mal armati. Skanderbeg prese posto nella zona più infestata da zanzare. Aveva bisogno di acqua per i suoi animali e mostrò di trovarsi a suo agio nella massa di razze che occupava il vallone. Dava festa tutte le sere, aizzava i balli e camminava, sempre in mezzo a bagasse coperte di veli. Ci teneva a farsi ammirare in mezzo a loro e qualche volta si spinse persino ai piedi delle mura e fischiava per attirare l'attenzione della sentinella. Guardate, guardate, urlava nella sua posa spaccona. Lustrate belle occhie,
prima di scaruppare per l'inverno. I due eserciti tornarono a studiarsi. Gli aragonesi lanciavano pietre dalla catapulta. I francesi rispondevano con un colpo di balestra, ma tutto finiva qui. François non combatterà aujourd'hui, assicurava Montpensier. Non diceva Gonzaga, semplicemente François, il nome di un cognato, non di un nemico. François mi onora, François mi rispetta. E lo pronunciava con una tale sicurezza da far credere che in quella sedia si sarebbero guardati per anni, uno di fronte all'altro. Gli storici scriveranno che la guerra di François e di Gilbert è stata una partita a scacchi. Poi fermava gli occhi su Ferrandino, gettato sul baldacchino coperto di ghirlande e circondato dai servitori che agitavano rami di palma. «Oh, che gran roi!» esclamava. E gli faceva un pernacchio. Davvero non riuscivo a capire in che razza di guerra mi trovassi. Pierre Dauvert era il più allarmato di tutti. Sospettava da un giorno all'altro l'attacco dei nemici e interpellava falegnami e fabbri. Commissionava grate di ferro in impalcatura, rafforzava i turni di sentinella. Eppure continuava a non accadere niente. Ogni tanto Louis d'Ars usciva a sventolare le bandiere di Francia sotto il naso dei nemici. Prometteva fraccassi, si lanciava al galoppo contro le catapulte dei Gonzaga. Poi quando il suo cavallo schiumava la bocca, faceva dietro fronte e rientrava. Gaston de Foix era il più lesto ad arrampicarsi sulle mura. Voleva il sangue, i duelli, la polvere, facce di morti e feriti con cui imbrattare le tele. Nessuno però raccoglieva la sfida e Gaston restava sempre a bocca asciutta. Faceva troppo caldo per indossare le armi e dal torrione si vedevano i fanti aragonesi intontiti dall'afa che si trascinavano in cerca di ombra. Anche Montpensier era stanco. Sudava e girava a braghe sciolte. Abbiamo fatto la fine del topo, che ignobil guerra. Erano i momenti in cui parlava in una lingua troppo impastata di ricordi. Pronunciava i nomi dei figli, ripeteva chiara chiara, diceva che era bella. Un fleur de nostalgie. Poi sempre che una decina di stradiotti francesi erano stati catturati da Gonzaga e si ammutolì. Erano usciti la sera prima a cercare cibo e approfittando del buio si erano arrampicati in cima agli alberi. Intendevano raggiungere l'alloggiamento di Ferrandino per spiare la bella moglie che dormiva nuda per il caldo, ma erano stati traditi dai cani. Subito era stato dato l'allarme. Gonzaga era corso a infilzarli con la punta dell'alabarda e li aveva fatti torturare. Le loro grida continuarono fino all'alba. Per non sentirli, Montpensier andava a ripararsi ai piedi del mandorlo. Cercava protezione dalla cupola di foglie bianche. E frère Antoine, mon petit écrivain, où se trouve frère Antoine?